Capisco più nudo che mi sveglia e mi metto nudo, faccio dei giri così Che no, faccio dei giri e indica fra l'altro il balcone Sì, sì, esco, certamente, certamente, esco nudo sul balcone, assolutamente sì Che cazzo me ne frega, io esco spesso nudo sul balcone, spessissimo esco nudo sul balcone C'ho testimoni, vuoi che racconto di quella volta che ero con la ciolla di fuori e mi è scappata pera E sono dovuto correre a prenderla giù dalle scale e ho rischiato di beccare la vicina, quella del quadro di Gesù Che penso che peraltro non veda una minchia dal 1952 Vuoi che non racconti? Ma l'ho già raccontato